In occasione del Chewing Gum Day 2024, giornata dedicata alla gomma da masticare e che ricorre il 30 settembre di ogni anno, Perfetti Van Melle Italia, presso la sede di Lainate, lo scorso 26 settembre, ha organizzato un evento in cui l'azienda stessa si è trasformata in un campus universitario che ha offerto la possibilità a giornalisti e influencer sia di visitare i reparti della produzione che di partecipare a lezioni tenute da un panel di esperti qualificati in apposite masterclass tematiche per conoscere da vicino tanti dettagli relativi al chewing gum.